Come l'hai? Perché l'hai? Perché l'hai? Perché l'hai? Perché il nostro Pinuccio ci parla della sede di Pechino L'hai! L'hai scoglio 24? L'hai! L'hai! Dillo bene, l'hai! L'hai scoglio 24? Capito? Come l'hai? Perché l'hai? Perché l'hai? Perché l'hai? Perché il nostro Pinuccio ci parla della sede di Pechino L'hai! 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 Dillo bene, l'hai! L'hai scoglio 24? Capito? Capito? Thank God times are changing a lot and we're adapting a new inclusive world and I definitely want to be part of it so I renew my apologies to all of the communities I offended and I'm the furthest thing from a racist. Grazie a tutti.